Parte da Trieste l'Univax Day, incontri pubblici su vaccini e tutela della salute pubblica. Li organizza in tutta Italia la Società di Immunologia. L'evento si terrà domani in tutti gli Atenei, Udine compresa. Trieste ha anticipato di un giorno, con una folta platea di studenti delle scuole superiori arrivati anche da fuori regione. Anna Vitaliani. Sai quanti vaccini hai fatto? Ma penso tutti. Penso tutti, anche diciamo di più di quelli necessari apposta, tipo non so, per la zecca, cose del genere. Quando sente che i genitori sono scettici sulle vaccinazioni, cosa pensa? Che si sbagliano perché dovrebbero sapere quanto è importante avere una tutela per i loro figli. A sentire questi ragazzi, appena diciottenni, non c'è dubbio che un domani vaccineranno i loro bambini. Sono assolutamente pro ai vaccini e non cambierò idea. Studenti delle classi quarte e quinte delle scuole superiori di Trieste, Monfalcone e Portogruaro, in aula magna dell'edificio H3 dell'Università di Trieste per una lezione dedicata alla tutela della salute pubblica. Si chiama Univax Day, iniziativa promossa dalla SICA, Società di Immunologia Clinica Italiana, arrivata alla seconda edizione che si svolge in molti atenei italiani. Il fatto di conoscere come funziona una vaccinazione, quindi come reagiscono alle infezioni. Penso che sia di apertura mentale, cioè ci sia un'apertura alla conoscenza. Alessandro Ventura, emerito professore di pediatria dell'Università di Trieste, ha catturato l'attenzione dei ragazzi con fare quasi teatrale, immergendosi nella platea. La scienza deve essere libera di dirlo, se no nel pro e nel contro dei dibattiti televisivi siamo come i politici. Oh, no, sì, no, sì, no, no, non è così. La scienza è difficile. È fatica, è sudore, è verità. Ragazzi attenti e interessati ad ascoltare con partecipazione anche gli insegnanti. Io cerco di insegnare ai ragazzi a non pensare solo in termini di utilità o di personale o egoistica, no? Devono avere il senso proprio della responsabilità nei confronti della comunità nella quale vivono.